Un dottore, un dottore, un dottore. Un'infermiera, un'infermiera, un'infermiera. Un meccanico, un meccanico, un meccanico. Una studentessa, una studentessa, una studentessa. Un poliziotto, un poliziotto, un poliziotto, un poliziotto. Un dentista, un dentista, un dentista. Un falegname, un falegname. Una scienziata, una scienziata. Una segretaria, una segretaria. Una segretaria. Un cuoco. Un cuoco, un cuoco. Un insegnante, un insegnante, un insegnante. Un cameriere, un cameriere. Un cameriere. Lui è imbarazzato. Lui è imbarazzato. Lui è imbarazzato. Lui soffre. Lui soffre. Lui ha paura. Lui ha paura. Lui ha paura. Lui è ammalato. Lui è ammalato. Lui è ammalato. Lui è ammalato. L'uomo non ha caldo. L'uomo non ha freddo. L'uomo ha paura. L'uomo è dottore. L'uomo è dottore. L'uomo è dottore.